oh la miseria minchia oh ma faranno una caccata anche loro oh la mia movimento non è quella no è gol Bruno qua c'è una goal line technology mi mandi al mare Bruno mi chiamo avessero imbalzato fuori mi schiava quello Rodriguez lì James Rodriguez che aveva fatto con i golli ames ames mi chia Bruno mi mandi al mare James Rodriguez per uno ma vi imparate la faccia mi imparate la fisica di questo gioco a palla che rimbalza a ripresa la traversa